stellare la cornice di pubblico. È stato un derby spettacolo Perugia-Gubbio, giocato di fronte agli 11.000 spettatori del Renato Curi, entrato per un giorno e forse ancora di più nella macchina del tempo. Un tuffo tra passato, presente e futuro. La giornata perfetta per i perugini, grazie al 2-0 con cui i grifoni stendono i cugini, infilando la terza vittoria su 3. È figa vera in vetta. Comunque, da ricordare, la domenica dei 1500 arrivati dalla città dei Ceri. Stracolma la curva nord. Il primo messaggio è chiaro: chi non salta è un ternano. Come dire che è una giornata di festa, ma non è il vero derby. I tifosi rosso-blu sono sistemati tra la curva sud e lo spicchio laterale della tribuna ovest. L'organizzazione sembra non aver lasciato nulla al caso e ad addolcire il tutto ci sono anche 1300 euro raccolti dalla tifoseria perugina prima del match e devoluti ai terremotati dell'Emilia. Sul campo vince la qualità. Battistini presenta il Perugia annunciato, c'è l'ex Ciofani, fischiatissimo dai tifosi rosso-blu, supportato da Politano, Clemente e Rantier. Sottil, squalificato, in panchina c'è Coppola, presenta un 4-1-4-1 abbottonato con Boisfer davanti alla difesa e Caccavallo e Palermo larghi a supporto di Scardina. Ma gli ospiti sembrano intimoriti, guardinghi, e Boisfer non riesce a limitare il capitano biancorosso che spunta da tutte le parti sulla tre quarti giocando a nascondino con gli avversari. I tocchi e i tacchi divini di Clemente, le incursioni di Politano che manda in tilt Bartolucci sono le chiavi biancorosse per scardinare un compatto Gubbio. La svolta la trova il mastino di Tacchio nel finale di primo tempo, spaccata alla Tardelli su una palla sputata da una mischia in area rosso-blu e match spaccato in due col vantaggio del Grifo. La cornice della gara è da brividi all'insegna del fair play, nessun coro contro, solo tifo insomma. Nella ripresa il Perugia vuole subito il colpo del KO, ci va vicino Rantier due volte, il solito Clemente, ma il Gubbio resta a galla. Sottil passa al 4-2-4 col tandem pesante davanti, Galabino e Scardina, e mette dentro Bazzoffia. Battistini risponde riequilibrando i suoi con Moscati e nell'ultimo quarto d'ora si gioca la carta Tozzi-Borsoi. Per tutto il match, nonostante le difficoltà della squadra, i tifosi del Gubbio non fanno mai mancare il proprio sostegno. Al pari ci va vicino Caccavallo, ma Koprivets è bravo a distendersi e togliere la sfera dal sette con la mano di richiamo. E poi Politano si trasforma nell'incubo di Bartolucci, togliendogli sulla linea di porta la sfera ben indirizzata di testa e facendolo finire anzitempo sotto la doccia. Le speranze rosso-blu si infrangono sulla zampata finale di Tozzi-Borsoi, ancora grazie ad una magia di Clemente che incendia definitivamente la sponda perugina del derby, dando il via alla marcia della capolista al ritmo di un simpatico Don Matteo Dover.